Ciao e bentornato su Impara DaVinci Resolve e bentornato all'interno di Fairlight. Torniamo a parlare di sound effect andando a vedere come andarli a sincronizzare correttamente nella timeline di DaVinci Resolve. Oggi vediamo un metodo molto utile per poter sincronizzare in maniera molto precisa un sound effect all'interno della timeline di Fairlight. Faremo uso delle timeline view option di Fairlight. Quindi ad esempio prendiamo questo pezzo di montaggio, quindi questa piccola area. Ecco, in questa parte in particolare del montaggio mancano un po' di sound effect. Possiamo vivacizzare un po' la situazione appunto drammatica della scena andando a migliorare il soundtrack. Quindi supponiamo di andarci a cercare all'interno del nostro media pool una serie di sound effect che possono essere utili. Io magari ho battezzato questa in particolare, proviamo ad ascoltarcelo. Perfetto, allora proviamo ad inserire questo all'interno della nostra timeline. Allora per farlo innanzitutto inseriamo una nuova traccia stereo, facciamo tasto destro, add track e andiamo ad aggiungere una traccia stereo. Questa la rinominiamo sound effect, quindi SFX, e qui andiamo a prendere in toto la nostra clip e la portiamo all'interno della timeline, in una posizione adesso casuale. Ok. Adesso se metto il solo, quindi posso ascoltare tranquillamente la mia traccia. Ok, adesso non ci preoccupiamo della normalizzazione del suono e dei suoi livelli, adesso l'unica cosa di cui ci preoccupiamo è la sincronizzazione all'interno della timeline. Allora, per fare una sincronizzazione molto precisa, uno dei modi, non è chiaramente l'unico, ma è una possibilità che ti dà Fairlight, è di utilizzare le timeline view option che si attivano da questa icona e di andare ad attivare lo scroller. Quindi attivo lo scroller video e lo scroller su una traccia audio. Vedete che qua sotto compare una sorta di film strip del mio montaggio, quindi una sorta di pellicola, con l'andamento della forma d'onda di una traccia audio in particolare. Noi andiamo a scegliere la traccia degli sound effect, vediamo come poter navigare all'interno del video scroller. Io posso prendere l'iconcina del playhead e scorrerla e qui cambierà la posizione relativa all'interno dello scroller, ma la posizione del playhead rimarrà sempre nello stesso punto, identico, che corrisponde appunto al punto della timeline in alto. Io posso anche scorrere il playhead direttamente dal film strip. Ci sono vari livelli di zoom del film strip, li possiamo selezionare facendo tasto destro, zoom level, adesso sono in high, quindi riesco a vedere un ampio margine di frame, quindi non vedrò il singolo frame ma lavorerò a range, in modo tale che riesco a vedere i singoli punti di montaggio all'interno della mia film strip. Se vado a scegliere invece uno zoom level low, io potrò muovermi, quindi ad esempio con i tasti freccia, per single frame. Quindi riesco ad avere una visualizzazione molto precisa all'interno della mia timeline. Ritorno in zoom high, vado a cercarmi il punto buono su cui voler inserire i sound effect, ad esempio è in questa zona, quindi se io clicco ora sul frame vado esattamente all'interno del frame indicato dal film strip. Mi muovo coi tasti freccia per andare all'inizio e direi che potrei iniziare da questa immagine. Bene, allora, prima di fare questa cosa, di andarci a posizionare qui, vado a selezionare qual è il pezzo buono del mio sound effect da andare a sincronizzare con questo punto. Quindi vado su sound effect, zoomo un pochino, provo ad ascoltarlo in modalità solo. Ecco, posso partire dal di qui, ad esempio, quindi qui accorcio il mio sound effect e poi vado un po' avanti
e arrivo fino a qua. Perfetto. E qui vado a tagliare il mio sound effect. Quindi poi lo seleziono e faccio backspace. Quindi questo è il mio sound effect e questo è il punto buono, quindi l'inizio, che devo sincronizzare con quella transizione che abbiamo visto prima. Quindi quello che faccio adesso è molto semplice: seleziono il mio sound effect, premo lo shortcut Ctrl Command più X. Adesso vedete il sound effect è evidenziato in negativo e ho il playhead bloccato sul mio sound effect. Cosa vuol dire? Vuol dire che se adesso vado nel punto che mi interessa, vedete che sto spostando il playhead e sto spostando automaticamente anche la mia clip tagliata, quindi il mio sound effect. Mi posiziono quindi sul frame interessato, torno in zoom level low e ora vado di fino, trascinando tranquillamente il mio film strip fino all'inizio della transizione. Mi muovo anche con i tasti freccia per essere preciso sul frame e vedete che adesso in automatico è stato posizionato il mio sound effect esattamente allineato con il punto che mi interessava. Gli devo semplicemente confermare la posizione e per confermare la posizione premo Ctrl Command più V e il mio sound effect adesso è posizionato correttamente. Tolgo il solo e facciamo il play. Vedete, qui ancora non c'è e qua partirà il mio sound effect. It's not communicating with anything on the ship. Yeah. Il tutto perfettamente sincronizzato. Naturalmente io posso selezionare il mio punto e utilizzare quindi solo gli shortcut Command X e magari muovermi direttamente con i tasti JKL per anticipare o posticipare la posizione e il film strip verrà aggiornato alla posizione attuale di dove verrà collocato il mio sound effect. Adesso per disabilitare lo scroller ritorno sul timeline View Option e spengo lo scroller, sia sul video sia sull'audio. Bene, se hai delle domande in merito alla sincronizzazione di un sound effect all'interno di una timeline, ti invito a farle qui nella sezione commenti di questo video e noi ci vediamo domani per il prossimo tutorial all'interno di Impara DaVinci Resolve.